Questa trasmissione è offerta da Autoscuola Ranieri. Benvenuti al punto qui a Telefriuli, benvenuto al sindaco di Pasiano di Prato, Andrea Pozzo. Benvenuto sindaco. Grazie a tutti, buongiorno. Bene, allora parliamo subito di alcuni problemi che ci sono a Pasiano di Prato, per esempio la bretella che ha diviso un po' una zona di Pasiano di Prato, Santa Caterina, che delimita il suo territorio con Campoforte, quindi Villaggio Primavera, e molta gente è molto preoccupata di questa bretella, che potrebbe dare un senso unico o meno alla zona. Come stanno le cose, sindaco? Perché le campane, insomma, vanno suonate anche a Pasiano di Prato, lei sa molto di più, insomma. Allora, innanzitutto precisiamo che cos'è la bretella. La bretella è il primo di 3 lotti che deve collegare il sottopasso fino alla zona artigianale e alla strada provinciale per Sedagliano. E quindi significa creare fondamentalmente una viabilità esterna a tutti i nuclei residenziali e in particolare liberare Santa Caterina dal problema del traffico pesante, che è un po' il dramma di questi anni. E quindi il Comune di Pasiano di Prato si è attivato con la Regione per chiedere il finanziamento soprattutto della porzione di collegamento che obbligherebbe i mezzi pesanti a non attraversare più Santa Caterina. E questa non è una considerazione secondaria perché con l'eliminazione del traffico pesante sarebbe possibile realizzare una rotatoria identica a quelle che ci sono sul Viale Venezia e quindi fondamentalmente in prossimità proprio dell'uscita di Via Lignano dove di fronte alla chiesa una piccola rotatoria potrebbe consentire ai mezzi che vengono da Via Roma con una svolta obbligatoria a destra di eliminare il semaforo e prendere qualsiasi direttrice, Udine compresa. Eliminare tutti i semafori che ci sono tra Via Colombo, la Pontebana e Via Lignano e quindi fondamentalmente eliminare da Santa Caterina ogni semaforo. Questo è lo scopo, diciamo, dell'operazione che abbiamo messo in piedi e che richiede ovviamente una serie di finanziamenti perché le bretelle hanno dei costi. In tutto questo c'è stata una iniziativa da parte della Regione, quindi non un'iniziativa del Comune di Pasiano di Prato, per la prima porzione di collegamento, che è la vecchissima bretella, quella che noi abbiamo ancora nel piano struttura ormai da più di 20 anni, quindi molto precedente a tutte le amministrazioni, diciamo così, che in questo momento siedono in Consiglio Comunale, e questa porzione di bretella ha ricevuto un finanziamento con un'indicazione da parte della Regione che il soggetto attuatore deve essere il Comune di Pasiano di Prato. Questo significa che noi in questo momento non ci muoveremo come avrebbe fatto FVG Strade soltanto con la realizzazione dell'opera, ma andremo a farlo secondo ovviamente le indicazioni del finanziamento. È ovvio che per fare questo... Che dice il finanziamento? Il finanziamento dice che deve esserci un collegamento per sgravare il traffico di Santa Caterina, deve esserci un collegamento tra il sottopasso e le porzioni di strada che insistono sul comune di Campoforte. Questo dice, e dice che ci sono 1 milione di euro a disposizione. Quindi noi dobbiamo fare un collegamento che deve sgravare il Santa Caterina di quella porzione del traffico che proveniente da Villa Primavera è diretto verso Codroipo. Ecco, i cittadini di Via Marano sono un po' preoccupati, c'è qualche firma, comitato che si è mosso in maniera molto decisa. Certo, la porzione di popolazione di Pasiano di Prato è veramente molto contenuta. Noi chiaramente abbiamo detto che qualsiasi strada deve avere le caratteristiche di una strada dove ci sono tutti gli accorgimenti della viabilità più moderna, il che significa piste ciclabili, significa illuminazione, significa sistemazione del manto stradale e poi è chiaro che un collegamento di questo genere difficilmente riuscirà a portare un appesantimento importante del traffico perché sappiamo benissimo che gran parte del traffico che è sulla Pontebana è diretto verso la città di Udine e non verso Villa Primavera. Questa è la prima considerazione. E la seconda considerazione è che la realizzazione di quest'opera
deve andare semmai a riqualificare un'area dove in questo momento le strade sono diciamo fondamentalmente dissestate. È ovvio che una volta che abbiamo effettuato tutte queste sistemazioni e soprattutto abbiamo previsto le piste ciclopedonali, possiamo dire che le persone possono muoversi in piena sicurezza. È altrettanto ovvio che i collegamenti avvengono in questo momento anche attraverso la strada che da Bassadella porta a Campoforbido e quindi è una porzione piuttosto limitata di traffico quella che deve insistere su quella zona, ma per tutto quello che riguarda la viabilità non possiamo parlare adesso, perché pochi lo sanno, ma oggi quella bretella lì, anche se dissestata, già esiste. Cioè se qualcuno ci passa sopra, arriva fino al sottopasso e si immette sulla Pontebana senza nessun problema. Bene, poi c'è anche un altro problema, Udine 90 c'è una convenzione con il comune di Udine, no? Sì. E poi il centro di Bonavilla, ecco, magari velocemente passiamo a questi due argomenti. Bene. Allora, per quanto riguarda Italia 90 è un po' una delle soddisfazioni della mia amministrazione, perché abbiamo chiuso un accordo col Comune di Udine che è funzionale a far sì che in quella zona non si possano creare delle residenzialità che non sono compatibili con il nostro territorio. Quindi nei vari tempi si è parlato di centro per diciamo, l'accoglienza dei nomadi o di quindi un campo nomadi vero e proprio, oppure i giostrai che si spostano sul territorio, che avrebbero potuto fare lì una diciamo, residenzialità mobile, usiamo questo termine, no? Insomma, o provvisoria o stabile, insomma, indipendentemente, tutte situazioni che avrebbero portato il Comune di Udine a risolvere un suo problema, ma in realtà tutti i servizi sarebbero gravati su Paese di Prato, perché poi queste persone non è che possono essere rinchiuse all'interno di questa struttura, andrebbero evidentemente quindi integrate. insomma l'accordo va avanti. Ecco, l'accordo sta andando avanti e abbiamo adesso in questo momento il Comune di Udine che si sta diciamo in qualche maniera muovendo tra avviare la viabilità lenta come era nelle previsioni diciamo così iniziali e chiudere in qualche maniera un equilibrio, un accordo con chi era gestore dell'area che faceva tutt'altro rispetto a quello che stavamo dicendo. Quindi diciamo che fondamentalmente Paese di Prato, Passons e il Comune sono in sicurezza perché questo tipo di residenzialità non è più possibile. Per quanto riguarda invece il centro di Bonavilla, che potrebbe essere un centro di smistamento, no? Allora, ciclo pedonale. diciamo che a Bonavilla c'è un tema. Per molto tempo la casa di Bonavilla, essendo in comproprietà tra il Comune di Paese di Prato e Martignacco, è stata intoccabile, perché se Martignacco non condivide un percorso, il Comune di Paese di Prato non ha la proprietà per poter intervenire. La grande novità è stato che il Comune di Martignacco e di Paese di Prato si sono messi d'accordo per mettere a posto e per chiedere delle risorse per andare a sistemare quest'area. A me personalmente, ve lo dico in maniera, ma questo è un sogno mio, in qualche maniera lo confesso in questa maniera, a me piacerebbe fare un centro di accoglienza per tutte quelle associazioni che arrivano da fuori e che vengono sul nostro territorio. Non dimentichiamoci che abbiamo dei gruppi folcloristici, che abbiamo delle scuole di musica, che abbiamo tanti punti di accoglienza, che c'è un festival molto importante che ogni anno si tiene, ovviamente anche diciamo, per il Covid in maniera virtuale, ma noi abbiamo ogni anno si ripete diciamo, la manifestazione del gruppo folcloristico. Questi gruppi dove vengono accolti e se abbiamo bisogno di accogliere anche qualcun altro, non so, anche le associazioni sportive alcune volte ospitano dei tornei, dove li possiamo mettere? Ecco, avere a disposizione un centro, sia per noi che per Martignacco, di questo genere, in una cornice meravigliosa come Bonavilla, che è ancora un gioiello della cultura tradizionale friulana, mi sembra che sarebbe una bella soluzione. Bene, poi c'è la viabilità di fatto anche all'interno del comune, dove queste porte urbane saranno smantellate e rifatte Bene. in modo diverso, no? Ma allora diciamo che sì, le porte urbane sono state un esperimento, direi che sicuramente hanno rallentato il traffico perché hanno rappresentato un ostacolo, sicuramente hanno dimostrato di essere un ostacolo pesante e quindi le porte urbane verranno tutte quante rimosse. In realtà le porte urbane non sono altro che 4 mattoni per terra e un tubo con un sconsiglio. Devo dire che di per sé la porta urbana è una soluzione veramente provvisoria. Il piano urbano del traffico è stato presentato in tutte le frazioni, prevede un intervento da 650.000 euro, costringerà le persone a rallentare all'interno dei centri urbani con degli accorgimenti che però sono meno di impatto rispetto alle porte urbane, quindi fondamentalmente non tanto dei rallentatori ma delle zone rialzate e riabbassate di oltre 10 metri che quindi costringono ad andare piano soprattutto dove ci sono attraversamenti pedonali
o dove ci sono punti di criticità, faremo, come è stato chiesto dalla popolazione, in modo che all'interno dei centri urbani si vada piano. È ovvio che se dopo tutti questi accorgimenti le persone continueranno lo stesso a scambiare le nostre strade per delle piste, al di fuori delle sanzioni della Polizia Municipale, che oltretutto sta facendo delle stragi, ma qui si entra nell'educazione personale e lì purtroppo non abbiamo margini per muoversi. Insomma, si fa tutto quello che si può, insomma. Quello che si può. Ad impossibilia ne tenetro, ma tutto quello che si può, sì. Esatto. Bene, allora, caro Sindaco, poi ci sono le convenzioni sul personale, la segreteria, che insomma il Presidente Prato dovrebbe avere una segreteria stabile. Purtroppo non è così, perché sappiamo che in Regione mancano segretari, ma però recentemente l'assessore Roberti si è un po' lamentato perché molti comuni hanno protestato, però non hanno aderito a questo famoso concorso unico regionale, per cui insomma, dalle due l'una, no? O ci lasciate fare o fate quello che volete, quello ha detto, insomma, più o meno. Cosa pensa il Sindaco? Ma a parte la battuta, diciamo che fate quello che volete, a me piace, voglio dire, nel senso che io sicuramente ringrazio la Regione per gli strumenti che mette a disposizione, anche quelli, diciamo, che consentono il reperimento del personale senza dover ricorrere ogni volta a delle selezioni che sono ovviamente onerose e faticose. Ma io sono convinto, anzi convintissimo di una cosa, che l'amministrazione pubblica non sarà competitiva sulla privata fino a quando, anziché il segretario, non avrà un dirigente. E io sto cercando di andare nella direzione della creazione di un dirigente, di una persona che abbia la responsabilità tecnica della struttura, non soltanto la certificazione della regolarità amministrativa e legale di quello che viene compiuto. Cioè un manager in sostanza. Un manager. Un comune come Paese di Prato con 50 dipendenti, forse con un indotto ancora di più, e con un'amministrazione su diciamo un'area che sviluppa un'economia come la nostra, che è importante e significativa, deve avere un manager. Saremmo una delle imprese più grandi della provincia di Udine se avessimo un manager. Dobbiamo andare in quella direzione, quindi io sto rallentando sull'individuazione di un segretario e cercando di utilizzare le risorse interne per poter arrivare a chiudere il mandato con l'individuazione di un soggetto che possa in qualche maniera portare la professionalità della decisione immediata all'interno dell'ente pubblico. Ecco, senta, prima ha parlato un po' di questo centro di accoglienza per i gruppi folcloristici, anche sportivi, eccetera, a Bonavilla, no? Chiudiamo un momentino questa chiacchierata molto interessante col sindaco di Paese di Prato sugli eventi futuri, perché ho visto che ci sono molte presentazioni di libri, la cultura a Paese di Prato la fa alla grande, e poi ci sono molti appuntamenti molto interessanti. Un prossimo così... Allora, noi sappiamo benissimo che il Comune di Paese di Prato ha moltissime associazioni, ci sono tanti eventi, c'è cultura nuova, quindi si può andare a verificare quello che c'è sul sito, sono moltissimi eventi, ma io vorrei, anzi desidero mandare un appello in questo momento attraverso questo canale, perché ce n'è uno immediato. Il 12 alle ore 12 a Colloredo di Prato il calcio atletico Paese di Prato, che quest'anno oltretutto ha riportato il calcio all'interno dei campionati federali, e quindi voglio dire, vorrei complimentarmi col suo presidente, quando lo vedrà glielo dirà. Sì, ecco, farò da tramite. Visto che è lei, ecco, io desidero veramente fare questo appello, che sia una grande festa per tutti i giovani che amano il calcio, struttura di Colloredo di Prato, campo di calcio, 12 ore 12. Io penso che sia anche una perché bella è un'iniziativa anche benefica per una situazione del Terzo Mondo che fa anche ospedali in Congo, per cui insomma oltre alla festa c'è anche la beneficenza che va fatta per queste popolazioni che ne hanno veramente bisogno. Tanta solidarietà. Quindi lei sarà presente, ovviamente, per cui potrà essere... Non potrei mancare. Molto bene, allora grazie al sindaco Paese di Prato, abbiamo fatto anche lo spot, per cui insomma siamo molto soddisfatti, e alla prossima. Alla prossima. Questa trasmissione è stata offerta da Autoscuola Ranieri.